tutti, grazie per l'invito, grazie per essere venuti qui. Niente, dovrei partire, faccio un piccolo inciso. Prima l'amica Rossella ha detto non gli manca niente. Io ribadisco, la gamba mi manca, perché a volte stanno alcuni bambini che non ci credono, che si avvicinano e dicono no, non è vero che ti manca, quindi nonostante l'evidenza, io per sicurezza lo dico, non c'è. Oltre a questo, no, quello che percepisco sicuramente nello sguardo delle persone quando vado a parlare, quando vado a raccontare la mia storia, è quello che voglio trasmettere poi nel libro, che è semplice, è molto semplice, trasmettere emozioni. Perché spesso nella vita di tutti i giorni ci scordiamo di emozionarci, ci dimentichiamo appunto di vivere la vita con un sorriso che riesce a farci apprezzare le cose, ogni piccola cosa. Perché? Ci dimentichiamo perché siamo abituati appunto a dare tutto per scontato, ci dimentichiamo perché siamo abituati a sopperire, a vivere il dolore. E il dolore è nella vita di tutti i giorni e ognuno di noi lo vive, piccole difficoltà e grandi difficoltà. Però le viviamo o ci lamentiamo oppure diventa appunto un macigno che non ci fa vedere nient'altro. E io in questo libro ho cercato di analizzare questa determinata cosa che è il dolore, la sofferenza, che deve diventare, dico sempre, un punto di forza e non un elemento che non ci permette di vedere davanti chi ci sta davanti, appunto. Quindi è questa la risposta, vedere chi ci sta davanti e riuscire ad emozionarmi, riuscendo appunto a percepire anche le emozioni di chi mi sta davanti. E questo avviene solo appunto attraverso un percorso dove il dolore diventa un punto di forza, dove il dolore diventa parte di noi e diventa uno stimolo per guardare la vita in modo migliore, guardare la vita, come dicevo nel video, a 360 gradi e con occhi per ognuno di noi. Le persone che sono vicine sono parte di noi e devono essere parte di noi, che ci permettono appunto di sopperire a ogni difficoltà. E qui io vorrei dire due parole sulla fede, perché quell'amore incondizionato della famiglia per me è ricollegato a un discorso di fede, l'amore di qualcuno che sta lì su e ci ama per come siamo, quindi con i nostri difetti, con le nostre difficoltà e qualsiasi altra cosa che abbiamo. E non è semplice trovare queste persone, dobbiamo invece riuscire a capire chi sono queste persone che a partire dalla nostra famiglia e dai nostri amici più stretti ci sono, dobbiamo aprire gli occhi e provarle appunto, ricondurle sempre appunto a qualcosa più. Poi fai qualcosa per migliorarti e invece noi tendiamo sempre a dire io vorrei essere come questo, vorrei essere come quest'altro, non mi vado bene, pensiamo sempre a lamentarci e quasi sempre appunto non ci sporchiamo le mani, non ci mettiamo davanti allo specchio, non ci mettiamo sul campo e ci miglioriamo. E lo sport ci permette di migliorarci non solo appunto nella disciplina che svolgiamo, ma anche nella vita, perché il miglioramento che facciamo nello sport lo possiamo ritrovare anche nella vita, perché succede a tutti che appunto, come dicevo prima, di lamentarsi è la cosa più semplice, lamentarsi che qualcosa non va e ci adagiamo su questa cosa, e invece no, ci lamentiamo, puntiamo un obiettivo alto e cerchiamo di raggiungerlo tutti i giorni con tutte le nostre forze. La vita è fatta di scelta e le nostre scelte sono sulle nostre mani, le nostre mani possono cambiare ogni cosa. È una passione, appunto è un mezzo, questa è una radio web cattolica, è un mezzo che serve per arrivare veramente a tutti, che appunto può arrivare veramente a tutti. Quando stai lì dietro quel microfono non c'è l'espressione del volto, ci sono solo le parole e quindi lì mi viene da pensare anche appunto il valore delle parole stesse, che nella vita di tutti i giorni tendiamo ad utilizzarne veramente tante anche inutilmente. Invece è importante, secondo me, è fondamentale, perché poi le parole danno la realtà, danno significato alla realtà
perché viviamo un'emozione, viviamo un'esperienza, qualsiasi tipo di esperienza, se non la rielaboriamo e se non ne parliamo, quell'esperienza muore a sé. Quindi possiamo anche alzare questa penna, alzo questa penna, finisce qui. Se io alzo questa penna e invece dico cavolo, dietro a questa cosa c'è un impegno, mi sono alzato con la mano, ho fatto già valore di quella cosa. E appunto è una cosa importantissima che tutti dovremmo imparare ad utilizzare, la comunicazione, le parole, e attraverso la radio in piccola parte ho imparato a fare questo, perché è bello trasmettere quello che abbiamo dentro. Spesso teniamo tutto dentro di noi fino a un punto che esplodiamo, perché poi sofferenze, emozioni, ogni tipo di emozione, se non la condividiamo innanzitutto con la persona che ti sta vicino, che può essere un amico, può essere un'amica, rimane come un macigno dentro di noi, e questo macigno prima o poi esploderà e ci farà stare male. E iniziare a condividere questo, quello che dico sempre, iniziare a condividere quello che abbiamo dentro, anche le più piccole cose, dalle più piccole cose alle più grandi cose, e ci sentiremo meglio e faremo stare meglio. Sì, il riferimento è alla partita a Rebibbia, nel carcere. Con la squadra della radio appunto abbiamo fatto una partita contro i carcerati. Ovviamente descrivere ciò che si prova non è facile perché siamo pieni di pregiudizi e di pensieri di fronte all'altra persona che non ci permettono appunto di vivere con spontaneità qualsiasi cosa facciamo. Giocare contro i carcerati. Prima della partita ovviamente 1000 pensieri e 1000 pregiudizi stavano dentro la mia testa, perché il pensiero era: vado a giocare con i carcerati, metto una stampella un po' più lunga, do una stampella da qualcuno, ce li mando là dentro. No, scherzando, questo è, però nella realtà dei fatti poi è così, perché la preoccupazione è dire stai dentro lì, devi giocare in un certo modo, ti fai 1000 pensieri, chissà la persona che ho davanti. Perché tante volte mi rendo conto anche nella mia condizione che faccio una passeggiata, quando mi vedono le persone, è una condizione lontana la mia dall'immaginario di ognuno di noi, come è lontana la condizione di un carcerato che magari sta là, è ergastolato e ha ucciso altre persone. È una cosa che vediamo solo nei film, oppure come il personaggio anche famoso, che diciamo il personaggio famoso sta lì in televisione, è lontano da noi. Però mi rendo conto che poi quando stai dentro quel campo, e quel campo è sempre come metafora, quando incontri la persona realmente capisci che tutte quelle barriere, tutti quei pregiudizi, tutti quei pensieri che abbiamo nella nostra testa rimangono tali e ci bloccano veramente nell'incontro con l'altro, perché ci rendiamo conto che chi ci sta davanti può aver fatto qualsiasi cosa, può essere fatto in qualsiasi modo, senza una gamba, senza due gambe, senza un braccio, come volete voi. Però dobbiamo fare un passetto, perché quella persona che ci sta davanti è una persona. Quindi mi ricollego anche a quello che dicevate prima, che ci facciamo troppi problemi anche a chiamare la disabilità come handicappato, disabile, diversamente abile. No, cioè io sono Arturo, la persona, poi il nome che volete dare a una persona senza una gamba lo lascio a voi. È uguale il carcerato, quel carcerato ha fatto quello che volete voi, però ha un nome e rimane persona, e questo è stato quello che abbiamo provato giocando contro di loro, e dentro quel campo si era battuta ogni diversità, eravamo tutti uguali, ed è stata notata anche da parte loro, perché giocando con me hanno notato questa vicinanza. Ovviamente io non sono un criminale, grazie a Dio, insomma, non ho fatto niente, avrò rubato il caramello piccolo, però insomma. Però c'è questa uguaglianza, questo abbattimento di ogni diversità, ed è la cosa più bella che dovremmo attuare ogni giorno nella nostra vita. No, quando hai detto professoressa italiana non mi sono preoccupato. Hai fatto bene. Tu mi chiede qualcosa? No, penso il tifo è bello, quando si dice la fede calcistica è ricollegato a questo, perché poi
tanti rituali, come ho detto lei, che ci sono nella fede stessa, la fede un po' più alta, si ripercorrono poi nella fede calcistica. E secondo me vissuti in un certo modo, con dei limiti, appunto quei limiti che ci dobbiamo imporre anche lì, e diventa qualcosa che ti arricchisce, perché poi vivere una passione secondo me è qualcosa che dà valore stesso alla tua vita. Vivere una passione in modo sano, senza perdere mai di vista il valore della passione che stai vivendo. In quel caso è il calcio, il valore del calcio, dello sport in generale qual è? Abbiamo detto prima, è quello del sacrificio, è quello dell'obiettivo, della vittoria, della sconfitta. E se non perdiamo di vista quello e non mettiamo soprattutto, perché poi l'errore che si fa ad oggi penso è mettere dentro quel tipo, quella fede calcistica, altre cose che non c'entrano niente, quel fanatismo che porta poi alla cattiveria, che porta poi all'esasperazione, che non c'entra più niente secondo me, né con il calcio né con la fede sia calcistica sia... Anche nei rapporti, con gli amici da bambini, perché in realtà sappiamo un po'. No, ti ringrazio della domanda. Sicuramente parte l'ho detto all'inizio, il dolore e la sofferenza è qualcosa che non devi accettare, piuttosto devi accogliere, perché poi lo viviamo tutti i giorni. Io personalmente da quando sono nato fisicamente e non convivo con questa difficoltà, anzi delle volte mi capita appunto che le persone mi vedono e mi dicono: ah vabbè, tu riesci a fare tutto, stai sempre con il sorriso, come dare per scontato un qualcosa. Si fa o questo errore oppure il contrario, appunto della diffidenza più totale, dire ah tu non puoi fare niente, o questo o il contrario. Infatti nella mia vita ho vissuto queste due esperienze quasi tutti i giorni. Il discorso è come affrontare quel problema, quella difficoltà che hai, che è quotidiana, che magari da piccolo poteva essere portare quella protesi tutti i giorni e sopperire a quel dolore, che era un dolore fisico, era un dolore costante di ogni minuto che avevo questa protesi, quindi anche a scuola, stare 6 ore a scuola, che è la cosa magari più scontata per tutti i ragazzi del mondo, per me non era scontata, perché prima dello studio, prima del pensiero del compito in classe e della verifica, c'era che il pensiero che dovevo stare lì seduto, dovevo stare con questo dolore e questa sofferenza, quindi anche le altre cose prendono un valore differente. Anche il discorso della diffidenza che dicevo prima, incontrare persone che ti accolgono per come sei, che ti guardano in maniera naturale. Io so che ognuno di noi dà per scontato la cosa più semplice, lo sguardo. Andiamo in giro, le persone ci guardano, ok, passa per scontato. Io questa cosa non l'ho potuta fare mai, perché vado in giro, le persone mi guardano, ma non mi guardano in modo scontato, appunto. No, mi guardano con aria di attenzione, stupore e soprattutto purtroppo diffidenza. Diffidenza di guardare quella diversità come qualcosa di lontano, come qualcosa che non sto vicino a te perché sei diverso, quindi io ti allontano, anche se non lo faccio volontariamente, però lo faccio. Quindi per me da piccolo sono stati tutti mattoncini che ho messo quando ero nella mia camera da solo, che quei mattoncini non erano mattoncini per costruire, ma erano mattoncini che talvolta mi distruggevano anche, perché poi lo sappiamo ognuno di noi, quando abbiamo difficoltà, pensieri o dolori, se si accumulano diventano veramente pesanti e non ti permettono di guardare niente. E può essere anche una cosa più piccola, può essere anche che, dico sempre, se rompi un'unghia diventa la fine del mondo. E là dipende tutto come ti rapporti di fronte a quel problema. Se ti si rompe un'unghia può diventare che quel puntino diventa tutta la tua vita e diventa tutto nero. Mentre quel puntino può diventare invece la chiave, la luce per far vedere tutto il resto. E a me sicuramente l'aiuto più grande è venuto dalla fede che mi ha trasmesso la famiglia, dal sentirmi amato dalle persone che mi sono vicine, che sono persone umane, quindi possono amare fino a un certo punto, ma l'amore di qualcuno che sta lassù
è un amore che va oltre, che non ti può mai tradire, quindi ti rassicura sempre e ci sta sempre, ed è qualcosa che è l'unica cosa, io dico con fermezza. Spesso parliamo della fede come qualcosa della preghiera, andiamo in chiesa, preghiamo, dovete leggere il Vangelo, questo e questo, no, è impostata secondo me ad oggi in maniera sbagliata. Dobbiamo vivere la fede, l'amore di Dio. L'amore di Dio che sta lì su è come qualcosa che tutti i giorni deve illuminare la nostra vita con il sorriso, perché lo incontriamo con la persona che ci sta accanto, lo incontriamo con la persona che ci sta davanti, lo incontriamo con ogni cosa, dobbiamo solo saperlo vedere e appunto ci fa vedere anche quel dolore, quella sofferenza di tutti i giorni in maniera differente, in maniera di accoglienza e appunto di accogliere con il sorriso tutto quello che ci ha davanti. Diciamo che per te la scuola è stata una barriera. No, io a scuola andavo male, quindi però penso la scuola come ogni tassello che il ragazzo ha nella vita deve essere in equilibrio l'uno con l'altro, perché è sbagliato appunto, e spesso si fa questo errore, come ha detto lei, tutto lo sport, solo sport. È ovvio, una persona che fa solo sport non è una persona in equilibrio, non è una persona che appunto ha un pacchetto completo, se vogliamo. Allo stesso tempo per me anche una persona solo scuola, no, la vita è fatta a 360 gradi, quindi poi è ovvio, no, ce ne stanno tanti. Mi piace raccontare in brevissimo la storia, quella che è stata di un mio compagno di squadra. Gli altri sono tutti personaggi bene o male famosi. Questo mio compagno di squadra che ha perso una gamba, al contrario mio l'ha persa per un tumore a 11 anni. Lui si è risollevato, aveva la passione per il calcio, si è risollevato, è riuscito a entrare appunto dentro la nazionale, si è costruito una famiglia e 2 anni fa dovevamo andare a giocare l'Europeo in Polonia insieme e il tumore si è ripresentato, questa volta in testa e dopo che appunto ho operato d'urgenza in testa e si è salvato, l'hanno trovato anche ai polmoni e è stato un anno sotto chemioterapia. Dopo aver superato anche questa volta, questa battaglia, lui dopo neanche 2 settimane mi sembra è tornato in campo e ristava in campo con noi. Niente, io a raccontarlo è un mio amico stretto, è come un fratello, ho i brividi, però appunto sono quelle storie che dici sì, noi ci lamentiamo veramente per qualsiasi cosa, poi ci sono persone che nella vita ogni giorno ci sono delle prove insormontabili e sono lì e risorgono sempre e più forti di prima. Quindi io vi dico, avete un problema, sorridete al problema, alzate gli occhi e andate avanti. Ricordo sempre che Arturo ha 23 anni, anche se la saggezza che esprime sembrerebbe diciamo non parlare di questo. Saluto il professor De Luigi Palmieri che ci ha raggiunto.